Oh inizia! È vale! È vale! Prima! Il Santo Marlissio Waspano Düsseldorf È l'esista Tingler Noi giuntiamo tanto. Noi giuntiamo. Noi giunti. Lasciamo. Si chiama la Ticcianova la squadra. Sta a massacrare. Va bene, vai André. Noi giuntiamo. Noi giuntiamo. Noi giuntiamo. Oddio. Vistiati. Non si sono fatti male. Noi giuntiamo. Non si sono fatti male. Un pallo, un pallo, un pallo Un pallo, un pallo Un pallo, un pallo Eh, parte Uno a uno No, no, no Oh, oh, oh Eh, ma hai munito pure un croff Vieni, vieni Marco L'anno scorso avete giocato contro Borgo Oh, vai Si sta, si sta, dai, si sta 1-1 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.